Trac, pista piccolino, piccolì, piccolì, nera, una nerazza Adesso me coppo Guarda che grazie di bambone Guarda che grazie di bambone Come andare in cerca di farsi male Questo è il sistema giusto Adesso me faccio male Come salto La mamma Pasci Lecce Quina La mamma Grazie a tutti. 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 Adesso la butto via sta macchinetta. Perché? Mi svolgo. Avrà l'obiettivo cristallizzato.